Dopo di presenti Siamo pronti dunque Per questo primo confronto Volume giù Volume giù Ed è iniziato il primo round Che accogliamo con un applauso Grazie Bravo Non cazzo non è mio Bravo Bravo Più forte Più deciso eh Mi schiacciate i gesti eh Bravo Così E' uno splendido match questo primo Doppia setta eh Stringi uno di destra Ecco Bravo Gerardo Così Olè Trenta Libendo Chino Sì Chino Doppia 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 è la seconda ripresa che accogliamo con un applauso è il potenzo di... è il potenzo di... è il potenzo di... stop! bravo! così, bravo! e tu che comandi, eh! bravo! bravo! dove vai? stop! Stefano, stai dentro e da dentro lo metti a spare lo metti a spare così così un minuto, vabbè bravo, c'è! di dentro! stop! bravo, c'è! oh! e eccolo lì! sotto lo metto per lì bravo! sempre sotto! sempre sotto! venga! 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 bravo! caccia! così! dai! venga! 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 no! vedete! venga! venga! ca- E' la terza ed ultima ripresa Così, doppio e ritorno, forte, due, due, bravo Eccolo lì, vai, bravo Jerry Oh, bello, bravo Scusi Bravo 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 Scusi Doppia Doppia Bravo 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 10 secondi, Jerry Sattella Vincitore Ai punti, l'atleta Scalcione Gerardo Doppia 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 Doppia